Bambisino Yuri, WOD 1, FOL SERIES, INDEPENDENT, SCALED INDEPENDENT, SCALED Grazie. Grazie. Vai, Ioni. Vai, Ioni. 18. Vai! 2 3 2 1 2 2 3 2 3 2 3 3 2 3 3 3 3 4 4 4 5 5 6 8 9 10 12 13 15 15 15 15 15 15 16 18 22 22 23 22 23 23 23 24 25 23 dai bene dai bene bravo bravo Iuli bene dai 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 Dai. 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 dai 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 l'ultimo dai Uri dai Uri dai Uri ricomincia dai Uri dai Uri dai Uri dai su dai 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 Uri dai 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 Dai, adesso chiodo, eh! Dai, vai, vai! Su! No, non è questo, non è questo! Non è questo, dai, dai! Dai, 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 dai! Dai, Uli, su! Dai, dai, dai! Su! Scanna, Uli! Dai! Via, santo! Sto toccando un po' di schede! Sto imprendendo io, poi! Me ne manca uno, perché uno è uno re! E' tornata dall'altra parte! Dai, Uli! Dai, Uli! Dai, Uli! Dai, Uli! Dai, Uli! Dai, Uli! Dieci! Vai! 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 Vai, su! Dai! Dai, su! Dai, su! Dai, su! Dai, su! Dai, su! Dai! Fuori, almeno, uli! Dai! Buon dia.